ritrovati a un nuovo appuntamento con A Voi la Linea per approfondire i temi del giorno. Partiamo dalla scuola. A 2 mesi dall'inizio del nuovo anno scolastico sono ancora tanti i dubbi organizzativi per i dirigenti scolastici che chiedono risposte su organici, trasporti, didattica digitale integrata. E per la ripartenza ci sono già scuole che pensano di iniziare le lezioni prima del 16 settembre. Ne abbiamo parlato con Teresa Tassanviol, presidente dell'Associazione Nazionale Presidi del Friuli Venezia Giulia. Siamo a luglio, l'inizio del nuovo anno scolastico sembra lontano, ma in realtà non è così, perché tanti sono ancora i nodi da sciogliere e voi presidi chiedete risposte. Quello che noi chiediamo è di avere delle indicazioni per tempo, cioè adesso, in modo da poter organizzare in modo efficace e puntuale il nuovo anno scolastico, proprio dal punto di vista organizzativo, soprattutto in termini di risorse, di disponibilità di risorse umane e quindi del personale, è un punto nodale. Ricordo che in alcune scuole, utilizzando proprio il personale Covid, alcune classi sono state per esempio sdoppiate e i dirigenti sono in attesa di conoscere, di capire se queste classi potranno continuare con questa modalità o dovranno essere ricomposte nella loro fisionomia originaria. Ecco, sui trasporti invece? Credo che insomma, questo nodo debba essere sciolto veramente subito. Io penso che anche nella migliore delle ipotesi, insomma, in cui la scuola si potrà muovere come il resto della comunità, della società, senza, diciamo così, crisi gravi dal punto di vista epidemiologico, il problema dei trasporti debba essere comunque considerato e notevolmente migliorato. Si era parlato soprattutto a fronte veneto di una partenza ritardata della scuola per favorire in un certo senso il turismo, ipotesi che è già di fatto tramontata, forse bisognerebbe addirittura anticipare l'inizio della scuola. Ma anche in considerazione insomma, di come si sono sviluppati gli ultimi 2 anni scolastici, io penso che abbiamo bisogno di più scuola, non di meno scuola, possibilmente di più scuola in presenza, ma mi pare che anche insomma, questa idea che considero un po', francamente un po' bislacca che era emersa insomma, in Veneto, insomma anche su questo si stia insomma, retrocedendo. Io penso che addirittura il termine che è stato posto anche dal nostro calendario regionale del 16 di settembre sia forse collocato un po', eventualmente un po' troppo in avanti. Qui per esempio in provincia di Pordenone le scuole superiori si stanno già interrogando sulla possibilità, anzi in qualche modo lo hanno anche già deliberato, di anticipare al lunedì la partenza del nuovo anno scolastico. E veniamo alla didattica a distanza, didattica integrata, insomma dovremmo conviverci ancora. Lei ha spesso detto che insomma, questa è un'opportunità da tenere in conto, ma anche su questo indicazioni chiare ancora non ci sono. Sì, questo è anche un altro punto che chiediamo al Ministero, questo dipende proprio dal Ministero dell'Istruzione, quindi non c'è nemmeno bisogno di aspettare altri pareri. Si sciolga il dubbio se la didattica digitale integrata potrà essere riproposta anche nel prossimo anno scolastico, anche indipendentemente dai limiti, diciamo così, dai vincoli dell'emergenza. Perché su questo fronte sono interessanti le novità metodologiche, didattiche, le innovazioni che una didattica digitale porta nella scuola. E chiudiamo con la vaccinazione, che potrebbe essere l'arma fondamentale anche per garantire la sicurezza dal punto di vista sanitario, sia dal fronte del personale della scuola sia dal fronte dei ragazzi. Ma su questo mi pare che la tabella disponibile in questi giorni mostri un dato di assoluto prestigio e rilievo per la scuola del Friuli Venezia Giulia, laddove si dà addirittura una percentuale del 100% del personale scolastico vaccinato, e quindi credo che che il personale della scuola abbia dimostrato un grande senso di responsabilità da questo punto di vista. Per quel che riguarda i ragazzi, io penso che sì, la scuola ovviamente non possa discriminare in presenza tra vaccinati e non vaccinati, questa
questa insomma, è una questione che non si pone sicuramente. Penso però che la scuola possa fare un'azione educativa. Credo che ci sarebbero tante scuole disponibili a proporsi come centro vaccinale per i propri studenti, naturalmente insomma, nelle condizioni di massima sicurezza e con la responsabilità affidata alle aziende sanitarie, ma potrebbe essere anche questa un'idea. Segnali di preoccupazione emergono dal comparto del legno arredo. Se i dati generali del primo trimestre sono positivi grazie all'arredo casa, il contract per alberghi e turismo fa segnare ancora un pesante segno negativo che mette in ginocchio alcune aziende. Sentiamo a riguardo Fulvio Bulfoni, capogruppo del settore legno arredo di Confindustria Udine. Analizziamo l'andamento economico del settore legno arredo del nostro territorio. Ultimamente abbiamo letto e abbiamo ascoltato e abbiamo ricevuto diversi dati che potrebbero confortarci, perché il settore dell'arredo e del legno ha segnato dei segnali positivi. Però dobbiamo prendere in considerazione, dobbiamo fare dei distinguo molto importanti su questo. In un'analisi più approfondita, specialmente per quanto riguarda il nostro territorio, il territorio della provincia di Udine specialmente, abbiamo invece constatato che questi dati non sono veritieri. Non sono veritieri perché il nostro territorio, nel nostro territorio si trovano diverse aziende che sono impegnate nel settore del contract alberghiero a repubbliche, e questo settore ultimamente ha ricevuto, a pari delle problematiche economiche che ci ha portato l'economia, un fermo delle attività turistiche, delle attività di ristorazione, e questo ha portato un problema anche per quanto riguarda le forniture degli arredi, degli arredamenti. Quindi ci troviamo di fronte a delle situazioni di aziende che hanno subito un notevole rallentamento, con dei dati statistici che vanno a portare delle preoccupazioni e delle difficoltà su questo. Le aziende soffrono di una mancanza di fatturato concreto, reale, negli ultimi 12 mesi e che si protrarrà ancora per diverso tempo. Quindi tutte le positività che noi abbiamo letto per quanto riguarda il settore legno arredo vanno a riferirsi alle forniture del comparto casa, e siamo chiaramente tutti contenti per questo, perché il settore dell'arredamento casa ha avuto una ripartenza immediata, però la parte delle forniture del settore contract ne stanno ancora soffrendo. Guardiamo avanti a dei punti di partenza che, come potrà essere il Salone del Mobile a settembre, chiamato Super Salone, però certamente sarà una ripresa con un ritmo molto blando, e le aziende, specialmente del settore contract, dopo aver passato questo periodo di dati negativi sul fatturato che non si è generato, dovrà comunque essere pronta a investire, però questo lo rende abbastanza difficoltoso, e in questo momento sarà giusto pensare anche alle istituzioni, alla presenza della Regione in primis, per poter guardare con un occhio specifico, importante, a tutte queste aziende di questo settore che hanno una necessità di una ripartenza, però supportata dalla situazione che si sta presentando. Inizierà ufficialmente il 20 luglio la 7ª edizione di SUNS Europe, il Festival Europeo delle Lingue Minoritarie. 14 eventi con 19 ospiti, 9 comuni del Friuli. Questa mattina la presentazione. Assessore, la presenza di SUNS sul territorio friulano rappresenta l'importanza, la preeminenza della lingua friulana all'interno del panorama delle lingue minoritarie. Sicuramente è una vetrina, un palcoscenico importante innanzitutto per il Friuli Venezia Giulia, perché è un festival internazionale, quindi coinvolge più paesi europei
è un festival delle lingue minoritarie, non soltanto del friulano. Il fatto di poter vantarci di ospitare questo festival è sicuramente un elemento importante di lustro per la regione Friuli Venezia Giulia, che è una regione che oggi fonda il presupposto dell'autonomia proprio sul fatto di essere una regione che ha una peculiarità che altri non hanno, la presenza di 4 lingue ufficiali parlate sul proprio territorio, che in una regione da 1.200.000 abitanti è sicuramente qualcosa che pochissimi, forse nessun altro ha. Adesso ovviamente questo festival, con il contributo della regione, ha il compito di valorizzare questa presenza, far conoscere questa presenza. Far conoscere, creare cultura vuol dire anche gettare le basi per fare in modo che tutti quanti siano consapevoli che questo è un patrimonio da salvaguardare. In questo caso ovviamente parliamo di friulano in modo preminente, dobbiamo essere tutti consci del fatto che se leghiamo l'autonomia e quindi anche aspetti di carattere economico, di gestionali, di autonomia della regione Friuli Venezia Giulia alla presenza di una lingua minoritaria, conservarla diventa un bene non soltanto dal punto di vista culturale, identitario, ma anche dal punto di vista meramente economico e gestionale per la regione. Quindi noi gli sforzi li vogliamo continuare a fare, l'abbiamo dimostrato anche nel momento difficile di questa crisi pandemica ed economica, in cui il supporto alle varie manifestazioni, compreso Sans, non è venuto a mancare, anzi, e lo continuiamo a dimostrare con tutta una serie di altre attività che stiamo portando avanti per la salvaguardia, e non soltanto salvaguardia, ma promozione delle varie lingue presenti. Assessore, Udine si conferma capitale del Friuli, capitale del friulano, questo festival anche capitale di tutte le lingue minoritarie d'Europa. Beh, diciamo che se c'è una regione che è plurilingue, tra tutte in Italia, è il Friuli Venezia Giulia, che io credo in questo momento più che mai trovi nella specialità linguistica le ragioni della propria specialità. Ma è alla provincia di Udine con tutto quello che sappiamo in merito alla provincia, prendiamo questa dimensione territoriale, è una specialità nella specialità, che si parlano 3 lingue, oltre all'italiano che divengono 4, ma soprattutto si parla questa diffusissima lingua friulana. Suns ci presenta appunto questo ricco cartellone di spettacoli dove c'è la lingua friulana, ma ci sono anche altre lingue europee riconosciute come fondamentali, non solo dalla legislazione o dai governi, ma anche dai popoli, ed è questo l'aspetto fondamentale delle persone che sentono la propria lingua madre come un elemento, come dire, imprescindibile della propria cultura e della propria identità. Perciò noi, che come sapete per impulso del sindaco onorevole Pietro Fontanini, abbiamo nel nostro programma diverse iniziative di valorizzazione della lingua, non potevamo mancare, non possiamo non dare ogni possibile supporto a una manifestazione importante, che è una manifestazione regionale ed europea come Suns, per la quale noi ringraziamo ovviamente gli appassionati organizzatori. Suns ci ha abituato a vedere qui, vedere a Udine artisti da ogni parte d'Europa. Quest'anno sarà diverso? Sarà diverso, perché non possiamo negare che questa situazione ci abbia compromessi, come un po' tutti quanti, ma continuiamo a portarla avanti ostinatamente nella convinzione che un festival come il nostro sia un evento necessario per ribadire l'importanza delle minoranze linguistiche, ma in generale delle minoranze e della diversità in generale, un po' in tutti gli ambiti. Avremo comunque, nonostante queste difficoltà, tantissimi rappresentanti da tutta Europa, a riconferma anche in questo caso che la diversità porta anche unità, e chi si sente piccolo nella propria realtà locale e regionale in realtà è molto grande all'interno di un contesto europeo più ampio. Quindi non cambia un po' quest'anno per la pandemia, però quello che non cambia è lo spirito. Lo spirito rimane quello. Suns è un'occasione imprescindibile ormai per tantissimi partners che vengono da ogni angolo d'Europa di tornare qui e così presentare le eccellenze artistiche che sostanzialmente vengono prodotte nelle proprie diverse realtà regionali. Parleremo di musica, che è un po' la nostra cifra, la nostra punta di diamante.
scritte, ma passeremo attraverso anche i linguaggi del cinema, della letteratura, facendo vedere un po' alla nostra cittadinanza e ai tanti ospiti europei che in realtà partecipano venendo a Udine in questi giorni, che veramente essere diversi è bello, è importante e arricchente. Piccola pausa per la pubblicità, poi ci ritroveremo in diretta da Voi la Linea tra poco. Bentornati a Da Voi la Linea. Sono stati premiati 6 prototipi nel corso dell'ETS 4.0 Day, un'iniziativa promossa dal Ministero dell'Istruzione, sviluppato in partnership con l'Università Ca' Foscari Venezia, che ha coinvolto più di 40 fondazioni da tutta Italia, più di 500 studenti e 50 aziende partner. Il primo posto è stato ottenuto dalla TS Marignani grazie al progetto di una stanza intelligente, personalizzabile e smart. 6 progetti vincitori di l'ETS 4.0 Day. Il 4 luglio sono riuniti online 130 partecipanti, un grande successo. Un grande successo per il corso Arredo Navale Nautico, un grande successo per i ragazzi, per i formatori, per la scuola di riferimento e naturalmente per il MIZ. È importante che i ragazzi possano sperimentare contesti innovativi, tecnologici, che li mettono già in contatto con le aziende. Difatti il progetto nasce proprio da una sfida lanciata da un'azienda Pianca, leader nel settore arredamento. Teresa, una studentessa, avete raggiunto il primo posto. Raccontami come nasce il vostro progetto. Il nostro progetto nasce dall'applicazione della metodologia del design thinking e quindi dallo studio e comunque da delle ricerche in generale su tutto quello che poteva riguardare l'abitacolo e quindi il progetto finale. E abbiamo fatto varie ricerche, tra cui anche ricerche di domotica e di tecnologie abilitanti. E infatti il nostro progetto ha la tematica Abitacolo 4.0 per quanto riguarda la parte di tecnologie e personalizzazione dell'ambiente. Il progetto è stato svolto da 22 alunni e abbiamo iniziato il percorso a febbraio con le ricerche di contesto per poi passare alla fase di ideazione all'incirca a marzo-aprile per poi concludere il nostro percorso a metà maggio per poi fare la versione finale di questo abitacolo. Le nostre aspettative sono quelle di poter realizzare un prototipo che sia molto attendibile come grado di fedeltà e anche di poter appunto fare una buona impressione al mondo delle aziende che parteciperanno alla Make & Faire. Un grande risultato per il MIS perché è il 4º anno consecutivo che noi ci posizioniamo all'interno di questo percorso e abbiamo accesso alla fiera del Maker Faire. Quindi grande soddisfazione, convinzione di aver ormai intrapreso con certezza una strada sicura per promuovere le capacità progettuali tecnologiche dei nostri corsisti. E tu, da grande, cosa vorresti fare? Io al momento sto svolgendo uno stage in un'azienda molto importante che è Fincantieri e spero di continuare comunque nel percorso di progettazione e arredamento navale nautico. Ed ora linea Daniele Paroni che si trova a Cassacco con il dottor Gilberto Gamberini che il 19 luglio andrà in pensione, un professionista per il quale la comunità si è mobilitata raggiungendo 1300 firme chiedendo che continui a rimanere in servizio. Grazie della linea, sono a Cassacco, sono con Fabio Di Bernardo e il dottor Gilberto Gamberini che il giorno del suo compleanno, ovvero sia il 19 di luglio, andrà in pensione. Andare in pensione è un motivo di gioia per certi versi, ma di fatto un po' di tristezza c'è perché ci sono i suoi pazienti che le vogliono particolarmente bene e hanno fatto anche una raccolta di firme. Credo che i pazienti vogliono bene a tutti i medici, ma in questo caso sono 40 anni che sono qui, quindi ovviamente questo amore è un po' moltiplicato. Su iniziativa di 2 pazienti, la signora Comelli Nadia e la signora Bon Michela, hanno raccolto queste firme, 1271 consegnate alla direzione sanitaria Udine, a politiche del territorio, al sindaco di Cassacco e al sindaco
sindaco di Tricesimo, perché non dimentichiamo i sindaci sono le prime autorità sanitarie nei comuni. Ecco, ci sono 1271 firme più un'altra cinquantina che sono arrivate in ritardo e altre arriveranno ancora, ma non è possibile ora consegnarle. Lo scopo della petizione non è tanto per farmi rimanere qua attaccato a una sedia a cui non sono attaccato, ma garantire che ci sia una continuità per l'assistenza di tutte queste persone che altrimenti si troverebbero allo sbaraglio, perché la situazione in giro è tragica, nel senso che Cassacco raccoglie pazienti da Gemona fino a Udine, passando per Tavagnacco, Reana, Treppo, Tarcento, Magnano e Riviera e altre zone ancora. E quindi sarebbe veramente un peccato che restassero senza un amico che li segue e cerca di aiutarli a risolvere i loro problemi di salute, ovviamente. Senta, la tradizione del Dica 33, ci sono sempre meno medici? Ci sono sempre meno medici, specialmente medici di medicina generale, perché anche per motivi economici, nel senso io faccio tirocini per gli esami di Stato, per la laurea in medicina, per la specialità in medicina generale, ce n'è sempre meno. C'è anche una discriminazione sui medici di medicina generale, sui tirocinanti, specializzanti, pardon, perché sono pagati la metà di chi fa una specialità ospedaliera, già lì c'è una discriminazione negativa. E poi un lavoro gramo perché sai quando finisci, sai quando inizi, non sai mai quando finisci, e quindi specialmente per le donne medico che hanno figli o in attesa di figli diventa un'impresa ardua poter farlo in modo completo. Si è arrivati in ritardo sulla questione dei medici di famiglia? Ma secondo me sì, io è 8 anni che ne parlo perché mi sono presentato alle elezioni perdendole sempre a Cassacco e a Tricesimo, ma non era quello che io non è che volevo vincere, ma uno dei miei temi fondamentali era proprio questo della salute e delle politiche del territorio, cioè che il territorio fosse coperto dai medici a sufficienza. Quindi voglio dire, in 8 anni io ho continuato a dirlo, ma però nessuno mi ha ascoltato. Senta Gamberini, lei conclude la sua carriera, proprio gli ultimi 2 anni li ha passati fianco a fianco al Covid. Molti si sono vaccinati, ma altrettanti, se non altrettanti, molti dicono no grazie, aspettiamo pure settembre-ottobre. Certo, guarda, io ho sempre dato l'esempio ai miei pazienti, mi sono sempre vaccinato, tutte le vaccinazioni possibili, appunto per trasmettere questa coerenza, se no un medico che non si vaccina non è credibile ai pazienti quando vuole convincerli a vaccinarsi. Io ho fatto il Pfizer, eccetera, e tantissimi l'hanno fatto. Ho suggerito dell'accortezza a chi faceva i diversi tipi di vaccini in modo che potessero avere meno conseguenze, perché ovviamente sono vaccini nati da poco tempo. Ma rispetto anche chi non vuole vaccinarsi. Io non ho mai obbligato nessuno a fare la vaccinazione antinfluenzale, tantomeno li posso obbligare ora. Però bisogna anche rispettare chi ha idee diverse dalle tue. Io credo che senza sforzare nessuno si può raggiungere un numero ottimale di vaccinati senza andarli a prendere casa per casa come se fosse una dittatura. Io ringrazio il dottor Gilberto Gamberini, le auguro una buona pensione e vedremo quali saranno i risultati di questa petizione che di fatto mira a trattenere da queste parti. Gamberini, grazie per il supporto tecnico al nostro Di Bernardo, a voi la linea. Grazie a Daniele Paroni, grazie a voi per l'attenzione. A voi la linea termina qui, ma tornerà domani. L'informazione invece in diretta alle 16:30. Buona giornata.